Ciao ragazze, ciao ragazzi, bentornati sul mio canale e oggi parliamo di Trollbits. Per chi non mi conosce sono Mara Costanza e ecco, diciamo che nel mio canale potete trovare la condivisione di bracciali componibili e non, in questo caso Trollbits, ma c'è anche Pandora e via dicendo, insomma. Oggi vi voglio parlare di alcuni piccoli acquistini svolti in questo mese di settembre. Dico piccoli perché effettivamente rispetto ad altre volte sono molto più ridotti e c'è anche qualche regalino che non guasta mai. Oggi indosso, come potete vedere, la mia bellissima avventurina Old di Trollbits che ha un colore, mamma mia, colore verdissimo, bello prepotente, guardatela un po'. Essendo una pietra naturale ovviamente ha qualche inclusione. Guardate che colore spettacolare, bellissima. E questa è una di quelle old che fece Pandora molto tempo fa. Ma non ci soffermiamo su questo, vi voglio far vedere immediatamente i primi acquisti fatti e poi dopo successivamente vi faccio vedere il regalo. Allora, il primo acquisto è questo. Voi mi direte, ma come? Non l'avevi già? Sì, è vero, l'ho già, ce l'ho già. È lo stop, quello volpe. Avvicino un attimino la camera perché chi non lo conosce, almeno così lo può apprezzare meglio in tutta la sua bellezza. Eccolo qui. Rappresenta una volpina abbracciata su se stessa, vedete questa è la coda, guardate quanto è carina, molto carina e delicata. Questo bellissimo canide stupendo. Qui c'è all'interno il gommino nero, ovviamente essendo uno stop. Di questo stop ne ho un altro che però qui segretaria non me l'ha trovato. Aspettate, vediamo un attimino perché io ricordavo di averlo, ma forse l'ho montato su qualche bracciale. Forse, aspettate, lo vediamo insieme. No, senti il gatto che si dispera. Bambino! Scusate, no, lo passo davanti perché altrimenti devo sempre togliere e rimettere gli occhiali. No, questi tutti i pendenti, l'avevo già intuito. Qui i micetti pendenti, niente. Ah, che colore. Qui che cosa abbiamo? Le perle, quelle vecchie, guardate quanto sono belle, sono bellissime, stupende. Queste quelle dell'anno scorso sono favolose, secondo me poco apprezzate però. Vediamo qui, ecco, qui ci sono tutti stop, forse stanno qui, guardiamolo un pochino perché la telecamera, ah no, questo è il Jaguar, sì, la telecamera mi fa un po' da a larga immagine e quindi no, queste sono tutte le sfere e quindi riesco a vederlo meglio. Nulla, allora è montato su qualche bracciale, ma adesso non mi voglio soffermare più di tanto a cercare dove è montata la volpina, tanto questo lo tiro fuori perché mi serve. Ma sicuramente in qualche bracciale di questi c'è. Io magari se facevo un po', vediamo, facciamo una cosa veloce, intanto riaccorcio l'immagine perché sennò dite ma che ci sta facendo vedere? Nulla. Hai ragione. Allora, qui che c'è? Comunque per chi si è appena iscritto al canale ci sono moltissimi video che vi fanno vedere anche Pandora oltre che Trollbits e anche Raspini che è un altro dei miei grandi amori. Sono sempre componibili, ci sono bracciali, collane, anelli, quel che volete, orecchini e via dicendo. Niente, io sto cercando, ma l'ho perso? Cioè non c'è. No, vabbè, veramente fanno. Chissà dove l'ho messo, in qualche bracciale rigido? No. Qui no. Neanche qua? No. Bah, neanche qua. Insomma, è sparita la volpe. Non trovo la volpe, segretaria. Segretaria? Non mi ritrovo la volpe. Questa fa la fine di quell'altro che sparisce. Vabbè, diciamo che la volpe da qualche parte c'è. Non so dove, ma sicuramente c'è.
Ok, andiamo avanti. Questa è roba di Raspini e Pandora non c'entra nulla perché sta lì. Dai, su, andiamo avanti perché altrimenti ci soffermiamo troppo su queste cose e non riusciamo poi a venirne a capo. Questo era rimasto aperto, guardate, era rimasto aperto. Bene, poi dici uno si perde le cose e se le perde sì, questi altri raspini, scusate, devo rimettere a posto questi raspini che... Questo è Braille addirittura, ma perché la collana Braille è qui? Scusate un attimo, sposto tutto. Ok, vabbè, non si trova il gommino di questo affare. Ciò vuol dire che se non trovo il gommino mi perdo tutti i bid. Boh, adesso per il momento lo lascio qua, poi semmai sposto i bid. Che succede? Ho dato una botta. Comunque, tornando a noi, quindi la volpina in questione, eccola qui. La volevo mettere nel progetto nuovo. Vi ricordate che vi ho detto anche nell'altro video che volevo fare un nuovo progetto dove praticamente volevo inserire tutti gli animaletti che si trovano nel sottobosco, comunque animaletti tipo ecco la volpe, il riccio, oppure non so, dovrò trovare qualche altro animaletto che ci sta bene nel sottobosco. E volevo, vediamo un po' come viene fuori poi il bracciale, però l'avevo pensato un po' come quando ero piccolina e c'era vicino a dove abitavo un letto del fiume molto carino dove ogni tanto mio papà mi ci portava a giocare o a volte ci scappavo anche io da sola con i miei amichetti e andavo lì a giocare scendendo appunto in questo letto del fiume che era prosciugato oramai, ma era pieno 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 di animali, fra i quali i ricci, le volpi, qualche vipera, qualche serpetta, c'era di tutto, devo dire. Però mi piaceva tanto e quindi un po' me lo ricorda. Devo studiarmi un attimino le colorazioni e volevo fare un bracciale in quel tema lì e lo stop con la volpe secondo me ci sta bene, molto molto bene e quindi l'ho preso. Proprio per quel bracciale che voglio comporre ho pensato di acquistare una catenina di sicurezza, un'ulteriore catenina di sicurezza da poter indossare. Voi mi direte, ma qui io ne vedo due, e certo, perché? Perché ho fatto il bracciale, quello con i gatti, lui, l'ho fatto un po' di impeto quasi, insomma così, no? E quando l'ho indossato l'altro giorno quando mi sono incontrata con la mia amica di Messina, ciao tesoro bello, abbiamo avuto un incontro bellissimo di cui non c'è testimonianza pubblica per, per nostra scelta, in qualche modo, mettiamola così. Poi vabbè, insomma, però è stata veramente molto molto bello come incontro, molto carino e è bello, bello, su, mi è piaciuto tanto. Era da tanto tempo che lo volevamo fare, è capitata l'occasione e quindi si è fatta. E in quell'occasione ho indossato appunto il bracciale con i gatti perché ambedue amiamo moltissimo i micetti, e, ma non ho messo la catena di sicurezza che non avevo in quel momento e quindi ho pensato bene di poterne acquistare anche un'altra, eccola qui, per poter poi smontare il bracciale, ricrearlo per fare appunto mettere in sicurezza anche questo bellissimo bracciale a tema gatti. Proprio in riferimento al bracciale tema gatti, mi è stato suggerito da una di voi, anzi la ringrazio, adesso mi sfugge il nome, ma un giorno farò tutta una lista delle ragazze che mi seguono, anche dei ragazzi che mi seguono e che mi scrivono sia in pubblico che in privato e che siete veramente strepitosi. Una cosa che ho notato che mi ha fatto anche insomma un po' sorridere è che tante volte quando ci sono magari altre persone che non apprezzano probabilmente il fatto che io abbia questi bracciali o non so, o che li mostri o boh, non si capisce perché e magari lo scrivono. Io trovo sotto alle scritte tantissime difese, alcune
di voi sono abbastanza accese e colorite, quindi devo un po' togliere, perché insomma altrimenti mi dispiacerebbe se rischiassero di essere eh, mm, insomma denunciate, ecco, perché molte di voi sono colorite e altre invece che rimangono più sobrie le lascio come difese. E mi ha fatto moltissimo piacere vedere ultimamente proprio una di queste cose. Ora, tornando al micetto, dicevo che una ragazza mi ha detto che questo qui starebbe molto molto bene nel bracciale Halloween che aveva già visto in precedenza. In effetti io feci un bracciale l'anno scorso e mi sembra che è rimasto più o meno uguale. Lo feci proprio quando stavo a Padova, sì, se non ricordo male, tema Halloween che avevo qui. Scusate, è sepolto, tolgo un po' di cose. Comunque non so voi ragazzi, ma perché, oddio, balliamo, perché le persone non amano condividere? Io questa cosa non l'ho mai capita. Cioè, la bellezza della condivisione è una delle cose che ci fa anche star bene, no? Poter apprezzare. Io non riesco a comprendere. Eccolo qui, il bracciale è questo. Il bracciale è questo, il tema Halloween, fatto un pochino alla me, nel senso che ho utilizzato il viola, ci sta tutto, e ho utilizzato questo verde e questo nero in maniera quasi un po' sfacciatella, sì. Allora, qui ho messo la zoisite e ho messo quest'altra bellissima pietra, però non so se le terrò su questo bracciale perché sia la zoisite, anche se ha queste colorazioni molto molto vicine a tutto il resto, che l'altra pietra che non ricordo mai il nome, ma è una di quelle pietre old insieme a quella azzurra che avevo fatto vedere che ho preso giù a Polignano a Mare da pietra scusate, da Luna Nera, pietra Lu, no, come si chiama? Vabbè, non ricordo più, comunque era questa, faceva parte di questo set, che è bellissimo, però secondo me non ci sta proprio bene qui, quindi probabilmente queste due le toglierò e metterò qualcos'altro, vedremo cosa. Vedremo anche se nella nuova collezione c'è qualche, sì, forse sì, c'è qualche vetro che andrebbe bene in questo bracciale. Poi lo vedremo insieme. Ovviamente la catenina di sicurezza, questa è quella di Katia Arnone, non è Trollbits, però ci sta bene, c'ha questa bellissima ametista cabochon così asimmetrica che mi piace tanto. E, e mi hanno detto di mettere questo gattaccio brutto qua, è tanto carino. Questo qua, che io amabilmente, si chiama gatto astratto, l'astragatto l'ho rinominato. Effettivamente con questi suoi dentini sembra veramente un gatto che può essere inserito a tema Halloween. Che cosa ne pensate? La ragazza mi ha dato veramente un'ottima idea. Ti ringrazio tesoro. Ora non ho qui il telefonino sotto mano per vedere il commento, ma probabilmente nei prossimi video ti nominerò perché sei stata veramente illuminante, mi sei piaciuta molto, grazie. E voglio inserirlo appunto, quindi vedere un attimino di togliere queste due e inserirci questo micetto un po', mm, diciamo un po' spiritato, vediamo se si vede bene. Insomma, mica tanto. Ecco. È un pochino spiritatello, dai, ci sta bene, sì, sì, alla fine ci sta benissimo. Quindi questo è quello che io farò. Allora, e adesso abbiamo parlato dei miei acquisti, ma non è finita perché ho ricevuto il regalo, invece, eh, un altro bellissimo argento. È un argento che con i gatti ci sta a meraviglia e ve lo faccio subito vedere, anzi apro già l'immagine. Siete pronti? È un po' fuori dai miei schemi, devo dire, perché io non solitamente, oddio, ecco, veniva il colpo di tosse, ma non ce la faceva a dirvelo prima. Poco male. Dicevo, eccolo qua. Andiamo subito al dunque, altrimenti è lui. Oh. Questo è l'angelo che abbraccia il micetto. È un'edizione limitata, se non erro,
Eccolo qui, un bellissimo angelo, faceva parte di un gruppo di 3 angeli, uno che teneva, mi sembra, in braccio un cuore, l'altro non ricordo, e questo aveva il micetto. Come posso non averlo? È stato un bellissimo pensiero questo, è stato stupendo. Guardate, guardate come lo abbraccia. E sta comodo il micetto perché vedete, sta proprio su, quasi rilassato. È bellissimo. Questo probabilmente andrà nella parte centrale del mio bracciale gatti, che adesso non trovo. Ah sì, l'ho appena tolto, eccolo qua. Quindi questo, aspettate che accorcio. Ecco qua. Questo è il mio bracciale gatti. Vabbè, lui andrà via, ve l'abbiamo detto, io e la mia segretaria qui, anche se parlo solo io. Questo è un bellissimo gattino, credo che sia quello nuovo, non ricordo. Poi c'è questo, poi abbiamo il gatto prezioso che effettivamente la fa un po' da padrone ehm, su questo bracciale, però secondo me non viene molto espresso, tant'è che io lo voglio inserire nella collana, perché la collana, quella gatti, vi ricordate che io ho fatto sia il bracciale che la collana, no? La collana gatti, eccola qui, ve la voglio far vedere subito, la indossavo anche l'altro giorno con la mia amica, eccola qua, è abbastanza, diciamo si presta molto a un inserimento ulteriore e effettivamente, ditemi voi se sbaglio, un elemento così micioso e tutto brillantinoso, secondo me dovrebbe meritare un piano di rilievo, perché poi avendo tutti questi diamanti, perché questi, ahimè, sì, diciamocela tutta, sono diamanti, quindi non sono zirconcini, secondo me meriterebbe, eccolo qua, meriterebbe veramente un posto di rilievo su un cuscino magari di rubino o di un vetro particolare, perché no? Che cosa ne pensate? Quindi lo volevo togliere dal bracciale che rischiamo anche di rovinarlo un po' di più rispetto alla collana, vedete? È bellissimo, è bellissimo. E mettere a questo punto nella parte centrale lui, l'angelo che tiene abbracciato il micetto. Guardate come è fatto bene con le sue manine, veramente la codina che si vede qui, il piedino, è fatto veramente veramente bene. Questa volta Trollbitz con questi dettagli che solitamente ha, per carità, però qui diciamo che si sono espressi maggiormente. Vi voglio far vedere anche un'altra cosa, la parte interna, vedete? Come le ali vengono rifinite anche nella parte che è interna ed è sporgente. Guardate, è fatto veramente molto molto bene. Anche il viso del puttino, dell'angioletto, è fatto molto molto bene. Oh, si sta rovinando di nuovo l'unghietta qua. Vabbè. Niente, mi faccio queste unghiette, no? Guardate che carine. E sto diventando bravina, eh? No, insomma, mica tanto, però diciamo che mi ci sto impegnando. Comunque, eccolo qui, come potete vedere, questo andrà nella parte centrale. Quindi, questi sono i cambiamenti di quest'ultimo periodo. Io spero che vi piaccia, vi sia piaciuto un pochino questo video. Vi lascio ai prossimi, vi saluto e vi do appuntamento alla prossima volta. Ciao ragazze, ciao ragazzi.